Il solito binario di Gianni Moi. È notte, davanti al solito binario, aspetto. Planano su di me grandi strani uccelli, odore di pioggia appena caduta. Sferragliare, sferragliare cupo dalla pensilina il treno come un bruco illuminato. Tu scendi, sorridi, sento le tue mani accarezzarmi il viso e... Mi sveglio, sole alto sotto la pensilina, sagome nere come perigli. Guardo a terra. Il marzapiede umido di lacrime, e il solito binario aspetta un treno che non arriva mai.